Ciao Fabio, volevo farti gli auguri per questo trentasesimo compleanno e ci tenevo a farti le via video, visto comunque l'amicizia che ci lega e la stima che ho io nei tuoi confronti Pronto? Vuoi Cristian? Sì, sì, tutto ok Bene, tutto bene Senti, sì, sì, possiamo venire stasera Prendis No, aspetta che stasera c'è la festa di quel coglione di Fabio, sì Sì, Fabio Nyrte, il coglionazzo fa Mamma mia, no, ci devo andare, fa una festa Una festa di discoteca, una festa di merda Insomma, alieni, di molestri, l'ingestero c'è qua Eh, che cazzo devo dire, ci devo andare Eh, babbo, dai, facciamo domani Eh sì, dai, oh, perdone, ma ci devo andare Che sai come cazzo è fatto Fabio Si incazza poi Va bene, va bene, ciao bello Ciao, un abbraccio, ciao E niente, insomma, tantissimi auguri davvero di cuore Ciao